Non si gioca così! Dovresti chiedergli scusa! E che? Eh? Là, fuori! Fuori! Hai avuto paura? Un po'. E tu? Un po'. Se c'è una fine della giovinezza, si racchiude in un presentimento. Quello della perdita. D'improvviso ti senti strano in un mondo che prima era familiare. Di più, era il tuo mondo. Hai avuto paura? Un po'. E tu? Un po' e tu? Un po' e tu? Grazie a tutti.